Una giornata di sole come oggi, primavera, come il 4 aprile del 1992, 20 anni dopo, poco dopo le ore 14. Tanti curiosi assiepati lungo la carreggiata del viadotto Morandi o Acragas ad Agrigento. È il tratto finale che sfocià sulla statale 115 verso Porto Empedocle. I carabinieri sono già al lavoro, impegnati nei rilievi di rito. In cielo vola l'elicottero dell'Arma. Joseph Focoso, Giuseppe Fanara e Calogero Castronovo sono già a casa. Loro due, Focoso di Realmonte e Fanara di Santa Elisabetta, hanno appena ucciso il mastino, sparandogli con una pistola 357 Magnum ed un fucile Kalashnikov. Castronovo è stato il loro autista su di un furgone bianco rubato a Favara che ha affiancato la Fiat Ritmo del maresciallo. Eccola! Lui, Alfonso Falzone, di Porto Empedocle, ha seguito l'automobile di Giuliano Guazzelli dalla caserma di Agrigento fino alla via Dante. Un cenno ai killer e lui, dopo pochi minuti, l'agguato e la morte, comandata da Salvatore Fragapane di Santa Elisabetta su richiesta di Simone Capizzi, capomafia di Ribera. Ecco il carro funebre e la bara del carabiniere di Menfi, pioniere e memoria storica della lotta contro la mafia agrigentina. Anche Gerlandino Messina di Porto Empedocle è stato impegnato nella zona. Le armi le hanno consegnate a lui in contrada Maddalusa e le ha nascoste. Poi, dopo pochi giorni, le hanno ritirate Focoso e Gaetano Amodeo di Cattolica Eraclea, anesso defunto. Il furgone dei killer fu parcheggiato alla Villaggio Mosè in direzione Palma di Montechiaro e così per anni è stato creduto che a uccidere Guazzelli fossero stati gli stigiari palmesi, processati, poi condannati, poi scagionati. Una settimana dopo il delitto, Fanara, Castronovo, Falzone e Focoso sono stati formalmente combinati, tradotto affiliati.